Dai, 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 rispondi. Esiste il diavolo? Sì, il diavolo esiste. Esiste perché esiste il male. Ma no, di là, dico, dall'altra parte. Oh, smettila, Fausto. Lasciamo stare questi discorsi. Tu piuttosto, cosa sei venuto a fare qui a Roma? A trovarti. Ho bisogno della tua benedizione. Non scherzare, Fausto. Non scherzo. Tu sei già perdonato, Fausto. Ed è per questo che ti invidio. Ti ho sempre invidiato, sai. Tu dirai che io bestemmio, ma questo penso. Che tu sei fortunato. Perché la tua sofferenza è con te ogni minuto. Ti stimola, ti libera, ti redime. Sei salvo tu. Per questo ti invidio. Ma che cosa sto dicendo? Continua. Parla pure. Sapessi quanto ci ho pensato in questi anni. Mi sembra che la tua croce possa essere la tua ragione di vita, cioè la salvezza. Più di me. Dire che è una fortuna essere ciechi. Può darsi, ma non per le tue ragioni. La fortuna è essere ciechi perché i ciechi... ciechi non vedono le cose come sono, ma come immaginano che siano. Ma io no. Io non immagino niente. Non ricordo niente. Potessi vedere il mondo qui, adesso. Credo che guarderei solo... pietre. Deserti. E meno animali, alberi. Solo pietre. Perché anch'io sono una pietra. Allora, questa benedizione. Coraggio. Un segno di croce, due fesserie in latino. Ed eccomi vaccinato contro il peccato.